Che cazzo? BOMBER! Cos'hanno queste cose nei miei video? All'attacco! Ciao a tutti ragazzi e ragazze, sono Anime e bentornati in questo mio nuovo video Oggi siamo tornati su War Thunder in compagnia del nostro Gabbo di Squared Siamo qua su War Thunder Se volete giocare con me O volete aggiungere il nostro Gabriele Perché c'è anche un Gabbo di Squared Ma è falso Intanto in chat sta scrivendo cose molto ambicue Se volete scaricare il gioco gratuitamente lo trovate in descrizione Cane di Gabbo di Squared in descrizione Perché ovviamente deve crescere È nuovo su Youtube, sapete Bisogna aiutare... Oggi dobbiamo insegnare Gabbo a planare Flano nei culi Ti flano nell'ano Adesso voglio vedere la partenza di Gabbo Ti sono dietro al culo È un trattore il nostro aereo Corre di più un bambino col triciclo Uuuu Oddio gli alberi Bomberissimi Turbulenza Oh madonna Perché si gira da... Ma dai mi stai sparando No non sono io Perché non sta stabile Sembra un aeroplano di carta Premi V Fighissimo In prima persona Poi non facciamo vomitare gli iscritti Oh porca Cosa c'hai bomber? È morto? No Sono atterrato come le tartarughe Di schiena Guarda muove la pinna Sembra una fuoca spiaggiata Ma dove sei? Cazzo è l'unica montagna che prende poco Posso anche sparare Motore morto senza carburante Motore morto? Ma come è rigenerazione non consentita in questa missione? Ah forse c'hai un aereo e basta Aspetta che metto il mio disprezzo in chat Fatti la stradina con l'aeroplano Vediamo quanto resisti Ma bomber ti lanci dagli aerei Vai così Dai più basso Più basso? Oh No mica Dai speciale Speciale 600.000 iscritti Con l'aeroplano in picchiata Chiedo Scudo Oh che ho? Ah! Piazza hai dato il 5 a Mowgli Hai fatto il Ringo People Oh my god Ah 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 Dai ma questo è per te Ha la tagliata Peccato è tutto a petto Vabbè adesso la facciamo segui ai bomber Va bene Ragazzi chi non si iscrive a sto gioco e non aggiunge il capo di square E lo spamma fino a che non si scazza Finchè non urla Cosa chiede di urlare? Canare Asti eh Esatto Possiamo partire già in aria Oh vai che siamo No che figata Qua è bobo bello eh Sembra che siamo nel Grand Canyon Ma qua hai fatto anche da dio Bomber passiamo in mezzo al canyon così non ci vediamo il radar E possiamo portare la droga ai figli Sto inseguendo uno bomber Oh porca troia Oh merda No no mi stanno sparando a camera aspetta Vai giù Non bisogna stare in basso bomber Secondo me bisogna stare in alto In alto Oh porca dio Eeeh Volevo dire Io Porco io Oh mi son salvato però eh bomber Io sto continuando a girare in tondo Tipo giro giro tondo Casca L'aereo Vai giù Guarda mi sta dietro il bastardo Un attimo Vai adesso prendo quello che lancia il pesticida di aereo quello giallo Ah come fai a lanciarlo No non è vero bomber Vai vai che forse lo tiro giù Sto arrivando da te bomber Eccoti Ecco ti Vieni bomber Vieni bomber sparagli Vai Distrutto Grande bomber Mamma mia il teamwork qua proprio eh Mamma mia che roba che mossa signori Guarda mi vedi di lato bomber Si ti vedo ti vedo Ti faccio assaggiare il mio colpo Fallo assaggiare il cannone Il mio cannone bomber Cannone di zoda Velocità critica spingi il muso giù Ma che cazzo vuoi? Ma io faccio quello che voglio Sì che bomber Vai bomber mi vedi? Sono qua vicino che è Oh no Sto casino poi ci scontriamo io e te capito Oh ma neanche se ci riproviamo dieci volte ci riusciamo a fare una cosa del genere Eccolo eccolo Lo sto prendendo colpo colpo Vai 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 uccidilo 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 Colpo colpo di nuovo Ho finito il munito in un attimo eh Perché lui c'è ancora Ma ci schianto per... No Oh cazzo, per poco non diventavo io la vittima, aspetta Chi va? No, mi ha preso Ti vedo, Bomber Colpo, colpo, colpo Ah, era distrutto Ah sì Mamma mia che squadra, signore Attesi ai risultati, perché? Scrivevi che è finita la partita Oh, ma ha sbloccato un nuovo aereo, Buffalo Ah, è quello che avevo io, è forte quello, eh Oh, buono, adesso c'ho quattro aerei Che cazzo? Bomber, queste sono le cose nei miei video All'attacco Oh, eccolo, eccolo, colpo, colpo Colpo in culo Uno ti dico, mamma mia Quanto mi è passato di vicino, Bomber, non hai idea Vai, vai, chi spara, questo E non muore Aspetta che sto sparando a sto qua che vola bassissimo Non so per quale motivo, ma ti apro, ti apro l'ano Colpi, oh, ah, ero distrutto Più 550, eh Oh, c'è un altro Vieni qua, facciaccia di cazzo Merda, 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 merda Ce n'è uno che mi sta veramente rompendo i coglioni, eh Oh, eccolo Oh, porca disco No Porca puttana Devi morire Vai, che l'ho preso Madonna, che gara Bomber, dovresti venire qua Eh, adesso mi sono schiantato, quindi Distrutto Ok, eccomi, eccomi, eccomi Adesso c'ho l'aereo che spacca Minchia, sei là in fondo, zio Minchia, ce n'è uno dietro, eh Eh, mi hanno... Infatti Appena ve l'hai detto Mi hanno distrutto Soprimo! Ma come t'hanno ucciso? Ma che è il sovraccarico 6G? È vero? Ma non so cos'è Eh, dopo un po' mi ha ucciso Non lo so perché Ah, no, stai attento Forse è perché Ti muovi troppo Bruscamente Bomber, spara a Yusuf Mamma mia, sto guardando tutto in diretta Ah, hai visto? L'ho quasi... Mamma mia, Bomber Cazzo, dategli un Malox Che gli brucia lo stomaco, vorrei Aspetta che lo finisco Lo finisco, lo finisco Vai, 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 vai Vai, aereo distrutto Tranquillo, Bomber, è morto Sì, sì, sei qua Non ci schiantiamo ancora Vai, vai, sparagli, Bomber Ho che non prendermi, però, eh Oh, distrutto, distrutto Buonissimo Ammazziamo casa La squadra Casa Queco La casa del Cuoco Quello qua è il figlio della bastarda Io ho arma inceppata Cazzo Dicchia Mori, figlio della merda Oh, aspetta che mi sta dando una mano Un altro qui, eh Buono, vai, vai, inculalo Merda, ce l'ho alla sinistra distrutta Fortuna che ce l'ho alla destra Distrutto Attese ai risultati Ah, buono, buono Grande, Bomber Come è stato tu a fare... Eh, mi sta cofattendo più punti io di tutti adesso Eh? Anche, lo dice anche il Bomber Gabo di Square Il Bomber di Square Dice che è un gioco che merita, ragazzi Mamma mia Figata Mi sei divertito un tot Sì Ho sblocato un aereo fortissimo Noi ci salutiamo qua Questo appunto è il secondo video del giorno Quindi spero che comunque sia di vostro aggardimento Il canale di Gabo sarà in descrizione Mi raccomando, superiamo i 15.000 mi piace Se volete vedere altri video col Bomber Se volete vedere la mia scella pelosa Fammela vedere solo in pu... E solo in privato Sono in private dopo, zia Ciao ragazzi E noi ci sentiamo domani con un nuovo video Stay Angry Stay Animals Stay Animals Stay Animals Stay Animals Grazie a tutti.